Facci il tuo corpo, la nostra fede che mai trattivò Oggi le sate si fa sotto il sole E l'inverno tra il cielo e la neve Ci portati da scrivi perché Per l'amore che abbiamo perché Non sai come, ma anche te Non ancora si bisogna Sono un'altra di questa mano, non è Grazie